Bilancio estremamente positivo, si è lanciata una pietra in uno stagno e le acque si sono mosse. Credo che sia un esperimento riuscito sul quale bisogna continuare a credere e a potenziare sotto vari aspetti. Abbiamo capito quali possono essere i punti deboli e penso che riusciremo a correggerli per dare un'offerta ancora migliore rispetto a quella di quest'anno, che comunque ha avuto un riscontro estremamente positivo da parte di tutti gli appassionati e di quelli che hanno partecipato materialmente all'evento. Non posso che essere soddisfatto perché abbiamo avuto i complimenti, abbiamo ricevuto i complimenti sia da parte di tutti i cavalieri sardi che da parte di quelli venuti da fuori. Soprattutto abbiamo ricevuto i complimenti dalla categoria che a noi interessa di più, cioè gli allevatori dei cavalli sardi. Sono stati molto contenti del connubio Sardegna Jumping Tour Salto Ostacoli con Sardegna Jumping Tour premio regionale, pertanto non possiamo che essere soddisfatti. Futuro speriamo che sia una cavalla sempre al primo posto, se lo merita perché alla fine ha vinto tutte le gare di addestramento, le gare di modello, oggi era un po' stanca e non ha saltato come dovrebbe, però è una cavalla fantastica, viene da un allevamento molto importante italiano, il padre lo conosciamo tutti, è Singular Jote, lui è il proprietario e lo ringrazio talmente tanto per affidarmi questi cavalli molto importanti. Speriamo che il futuro sia sempre al primo posto. Grazie. Intanto c'è da dire che questa edizione è già un'edizione estremamente articolata perché prevede la presenza del circuito fall, dei puledri di un anno, di 2 anni, di 3 anni, quindi già di per sé è una manifestazione impegnativa nell'organizzazione. In sovrapposizione al Sardegna Jumping Tour chiaramente sono 2 eventi in uno che aggiungono livello l'uno all'altro. Com'è stata la risposta in termini di attenzione alla produzione sarda? Beh, direi positiva, soprattutto c'è da dire che c'è una punta nella produzione veramente di livello molto alto. Credo che abbia destato un adeguato interesse da parte dei cavalieri, che sono tanti che hanno partecipato, che stanno partecipando appunto al Sardegna Jumping Tour, e riteniamo che questo eco si possa riverberare positivamente anche nel resto della penisola. L'edizione del premio regionale di quest'anno è un'edizione particolarmente articolata perché sono presenti i fall, sono presenti i puledri di 1 anno, di 2 anni e di 3 anni, in contemporanea al Sardegna Jumping Tour. Questo sicuramente ha dato modo di poter visionare le nostre produzioni e sicuramente avrà un riverbero nel resto della penisola assolutamente importante per divulgare quella che è la qualità dei nostri cavalli.